Musica Musica Anticipa destra 4 corta, 20, sinistra destra 6, 70, tornante destra E tornante sinistro, apre, 60 a vista, sinistra 6 corta su dosso, 50, dosso destra 6, 40, dosso ancora, subito, ritarda sinistra 3 In anticipa destra 3 corta stringhe, dosso artificiale vai, 70, dosso artificiale corre in fondo, la nodo destra 2 Scende, veloce, sinistra 6, 80, tornante destra stretto E tornante sinistro, apre, occo, sinistra 6, 80, attenzione destra 4 più le tre meno Impienila eh, per anticipa, sì, sinistra 1, veloce 30, destra 6, 70, sì, sinistra 4 Per anticipa, destra 4 corta veloce Continua a 6, subito, attenzione al capelletta, sinistra 2 E destra 2, per anticipa, sinistra 2, corta 60, lunga inversione destra Meno 1, subito, sinistra 1, no, destra 1, apre veloce, 50 Sinistra 4, e destra 5 sporca, attenzione, sì, sinistra 2, tieni Entra dopo eh, per anticipa, destra 1, veloce, e sì, sinistra 4, veloce, 30 Destra 1, gira 15, anticipa, sinistra 2, lascia corta, 70 sinistri E no, destra 3, inversione sinistra, stretta 30, destra 6, lunga lunga, chiude 4 corta, usa la strada Subito la legna, tieni, destra 2, gira veloce E sinistra 10, chiude 1, sappia Per destra 1, stretta Sì, destra 2, gira, tieni, bravo Per tornante sinistra, sale Sinistra, destra, baracca, chiude, 3 veloce, 30, bene qua eh Destra 4, corta, 30 ancora Destra 1, che gira Continua, vai 1, che gira, continua 3, tieni Per anticipa, sinistra 2, corta, 10 Anticipa, sinistra 1, corta, 20 a vista Ritarda, sinistra 1, 1 che gira Sì Destra 3, 40 Anticipa, sinistra 2, veloce Ritarda, sinistra 3, corta, veloce Per sinistra 4, meno, tieni, 10 Via, bene eh Anticipa, destra 1, corta, veloce 30, sinistra 5, lunga, lunga E al vuoto, anticipa, destra 1, veloce, corta, 20 eh Ritarda, destra 3, veloce E sinistra 5, 40 Sinistra 6, 50 Attenzione, sinistra 4, sudosso Meno eh E sinistra 6, 30 Ritarda molto, destra 4, meno In sinistra 4, corta, sudosso Sinistra 4, subito Tieni sinistra 5, per sinistra 4, corta 10, ritarda sinistra 2, eh 2 50 a vista Sinistra 4, compressione Anticipa, sinistra 3, veloce Tieni destra 5, anticipa, sinistra 3 3 Tieni destra 5, 30 Destra 1, stretto, occhio interno, eh 50 a vista Tieni destra Tieni sinistra 4, sporco, lungo, lungo, eh Occhio qua, eh Anticipa, destra 2, corta 80 E attenzione, destra 2, meno Sinistra 5, veloce, lunga 15 Arrosso chiude 4, corta, 30 Fare correre bene E attenzione, anticipa, destra 2, corta, scende Lascia 30, ritarda Sinistra 3, meno, tieni E anticipa, destra 1 Gira Sinistra 80 Siamo a meno 2 Anticipa, sinistra 3, corta 20, sinistra 4, corta 10 Sinistra 1 30 Anzi, meno 3, scusa 60, addosso, anticipa, destra 3, corta Diventa 1, gira 10 Sinistra 2, veloce, 15 Allunga sinistra 1, gira veloce 20 Anticipa, destra 4, lascia 30 Occhio dietro, sinistra 5 Destra 4, meno 10 Sinistra 2, gira E destra 2, corta Lascia Sinistra 15 Sinistra 1, che gira Venti Entra subito, eh Perché è sporco Anticipa, destra 2, corta Lascia 2, la zebra continua Due gira, tieni E sì Sinistra 3, che gira Dentro, eh 30 Anticipa Sinistra 2 Veloce Carnello Adesso 5, veloce 40 Attenzione, ritarda molto Adesso 5, chiude 3 Vieni là Vieni là, eh E anticipa Sinistra 3 Lascia 3, eh 100 Attenzione Sinistra 3 Anticipa la 30 Anticipa 4, veloce Lascia 50 Allunga in versione destra Stretta 70 Avista Sinistra 6, corta Destra 6 Al muro Chiude 5 Stringe E 40 Sinistri Il cartello Chiude Tornate a sinistro 20 Tornate a destra Sale 80 Destra 3 Dentro, eh Anticipa Sinistra 5 Corta Diventa 6 Lunga Tieni la 20 Ritarda destra 4 Corta 100 E attenzione Tieni sinistra 5 Meno Per anticipa Destra 3 Veloce Sinistra 5 Lunga Lunga Gira Diventa 4 Apre 60 Vai, eh Destra 2 Che gira E anticipa Sinistra 2 Lascia corta Bene qua fuori Evanni Destra 6 Lunga 30 Bene così Sinistra 5 Corta Ritarda destra 2 Dai, eh Eh, ci siamo Ritarda sinistra 2 Gira veloce 20 Anticipa Destra 3 Corta Sinistra 4 Veloce Gira poco 30 E anticipa Sinistra 1 Veloce Sinistra 4 15 Anticipa Destra 5 Corta 30 Anticipa Sinistra 5 30 Stop Eh, Asen 31 Che stupido Bravo Lari Bravissimo Bravissimo Che stupido Spero Does Spero B